Perisic Palla buona E c'è sempre puntuale Mauro Icardi L'Inter sblocca Una gara complicatissima Sempre con lui Vessino Dentro c'è Icardi Buono last for Icardi E c'è Raffaele Non la prende Icardi Santon Ha spazio anche per tirare Ci prova Santon Varela Controlla Poi tira in porta Deviazione Andanovic Bella palla Per Candreva Si muove Icardi Palla arretrata per Brozovic Entra e fa gol Brozovic 2-0 per l'Inter Faragò Cross buono per Pavoletti Al volo E il Cagliari torna in partita La solita coppia Faragò fa assist Pavoletti Fa gol Bella palla per Farias Farias Non calcia bene Movimento di Perisic Candreva tira in porta Padoiner in pallo Altro cross E in qualche modo allontana No Faragò la palla ancora buona Raffaele con i pugni Icardi La palla arriva sempre a lui Mauro Icardi 3-1 E ancora una doppietta Perisic è solo Brozovic Va da lui La tocca Perisic Icardi Difende il pallone Si gira Icardi Tira in porta Icardi Cala il sipario L'Inter batte Il Cagliari 3-1